sono la biura a mille triangolazioni sono l'anno trascorso con circe nell'oblio del circostante mentre le circostanze sono contro di me sono pena indulto e amnistia semilibertà ed ergastolo ma mai evasione sono crepa rovinosa fra le tue abitudini ora d'aria e luce tra le sbarre sono la coincidenza che non arriva mai è un treno in corsa senza fermate e ancora sono climax grasi e sinalefe tra un tuo dubbio e l'altro sono il fiuto di un perdono e l'assoluzione di un sorriso su una dannazione redenta sono un sigillo rosso di cera labbra sono la cicuta che dà la morte consapevole sorseggiata con ombrellino e oliva su un otto volante capovolto come il simbolo dell'infinito sono geyser notturno tra le tue pause oniriche sono amplesso di silicio alle tue composizioni basiche